colui che ha impersonato il bersagliere Scrivano, che praticamente, eccolo qui Davide che arriva di corsa dopo un bersagliere. Non so se dietro le quinte ero più emozionato io o ero più emozionato lui, comunque posso dire almeno, giudicare dai vostri applausi, che il nostro siparietto ha funzionato. Bene signori, io adesso vi presento il brano che la fanfara va a proporvi. È una delicatissima esecuzione musicale che io, più che definire un brano, ritengo sia una delicata poesia in musica. Capertito c'era una volta il West. È una felicissima elaborazione per fanfara curata dal maestro Nolli ed è l'omaggio a uno dei più grandi specialisti delle colonne sonore di films che sia mai esistito, e mi riferisco al nostro connazionale Ennio Morricone, che dopo aver lavorato con i maggiori registi italiani, Pontecorvo, Tornatore, Pasolini, Petri, Bellocchio, ha legato indissolubilmente il suo nome a quello del regista Sergio Leone, l'inventore del western all'italiana, quello che a un certo punto fu definito un po' spregiativamente un genere spaghetti western, ma che poi fu decisamente rivalutato anche perché questi films sono stati interpretati da ottimi attori. Per tutti cito il nostro Giuliano Gemma, che proprio esattamente 2 anni fa, a causa di un tragico incidente stradale, ci ha lasciato. Bene signori, con C'era una volta il West ha inizio la parte ufficiale del concerto della fanfara Pietro Triboldi di Cremona. Un concerto che questi ragazzi, questi uomini e il loro maestro dedicano a voi con tutto il cuore. La stessa cosa fanno gli organizzatori di questa serata, nella certezza di essere riusciti a regalarvi ancora una volta uno spettacolo musicale straordinario davvero. A voi C'era una volta il West.